No, è così. Ecco, che si chiama La tristissima storia degli Zolfanelli. Ecco. Questa filastrocca, scritta sempre da Hoffman, doveva insegnare ai bambini di non giocare con i fiammiferi e faceva più o meno così. Di sala in sala, all'inetta, gira e rigira sulla soletta. La mamma prima di uscire dice ricordati di star buonina. Ma è sonno, teme d'essere sgridata, grida, fa il chiasso quella sventata. Ecco che sul tavolino vede dei Zolfanelli lo scatolino. Oh, che allegro, bel giocherello. Io voglio accendere lo Zolfanello, la mamma ha veduto accenderlo spesso, voglio ripetere quel gioco io stesso. E Minze, Maunze, i due gattini, sono tedeschi, non mi fa merito, alzano al cielo i loro zampini e gridano la mamma questo non vuole, più non ricordi le sue parole, miau miau, finiscila con questo gioco che c'è pericolo di prendere fuoco. Molinetta intenta il gioco, non può dar retta, ed ecco la fiamma s'accende, brilla, crepita il legno, scintilla, e Minze, Maunze, i due gattini alzano al cielo i loro zampini e dicono il mamma questo non vuole, più non ricordi le sue parole, miau miau, finiscila con questo gioco che c'è pericolo di prender fuoco. Ahimè, la fiamma la diventa in feste, ardono le trecce, arde la veste, corre la misera di loco in loco, non c'è più scampo, è tutto un fuoco. E Minze e Maunze inorriditi mandano urli, grida infiniti e dicono aiuto, ai babbo e mamma, ai dove siete, ai vostra figlia, più non vedrete. Fuma in un lampo, brucia in un punto, non c'è rimasto più nulla, tutto è consunto, un po' di polvere e due scarpini, cara memoria di quei piedini. E Minze e Maunze inorriditi, tergono le lacrime, coi loro zampini, dicono oh, miau miau, miau miau, ai babbo e mamma, ai dove siete, ai vostra figlia, più non vedrete. Come un ruscello che irriga i prati, scorrono le lacrime dei desolati. Finita. Siamo venuti così bravi che merito di queste novelline.